Tu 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 Uh! La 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 Non finisce più Ecco, ecco! Tu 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 Che fai lì? È sparita, ho perso la maschera L'hai fatta cadere Tu l'hai fatta cadere! Era l'unica speranza di ritrovare mio figlio e l'ho persa Non fare lo scorfano brontolone Quando la vita si fa dura sai che devi fare? No, non lo voglio sapere Zitto e nuota, nuota e nuota Zitto e nuota, nuota Nuota e nuota e noi Che si fa? Nuotiamo, nuotiamo Dori, non cantare Dori Dori Adesso mi prende la fissa di questo motivetto, me l'hai messo in testa Scusa Dori, vedi qualcosa? Ah, mi hanno toccato! Ero io, scusa Chi sei? Chi sono? Chi vuoi che sia? Sono io Sei... Sei la mia coscienza? Sì, sì, sì Sono la tua coscienza È un po' che non parliamo Come stai? Non mi lamento Bene, adesso Dori dimmi una cosa Non vedi niente? Vedo, vedo... Vedo una luce Una luce? Sì, laggiù Ehi coscienza, sono morta? No, la vedo anch'io Che cos'è? È così... Bella Io mi sento felice Il che è straordinario Per me Mi viene voglia di toccarla Oh! Ehi, torna qui Avanti, non scappare Ah, ora ti acchiappo Adesso ti prendo Ah, ora ti acchiappo Voglio nuotare con te Ti sto acchiappando Sarò il tuo migliore amico Finita la magia Non vedo niente Non so dove sto andando Cosa? La maschera! Quale maschera? Ok, non vedo una città Ritorna! Guarda, la maschera! Leggila! Sì, però Se tu riuscissi ad avvicinarti un po' A te hai bisogno di un po' di luce Ecco, perfetto Resta in posizione Sbrigati! Va bene, va bene Maschilista Mmm, P Va bene, P Sher Fisher Shirley Non è Shirley Oh, la prima riga dice P Sherman P Sherman non significa P Va bene Seconda riga 42 42 42 Luce, grazie Walla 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 La seconda riga dice 42 Walla Walla Ottimo, però sbrigati Lettura veloce Estrapola con calma È con calma C'è molta fretta invece Estrapola in fretta Cindy, Cindy Dice Cindy Sono morto Morto, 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 morto Morto, molto, morto È fatta, è fatta Oh sì, sì, sì Qualcun non mangerà Oh, non mangerà Non mangerà Non, no, qualcun non mangerà Dory Stai a dieta Dory Noi Che diceva La scritta sulla maschera P Sherman 42 Wallaby Way Sidney Me lo sono ricordato Di solito dimentico tutto Ma ora me lo sono ricordato P Sherman Aspetta, aspetta, aspetta E dov'è? Non lo so Ma che importa L'ho ricordato B Sherman 42 Wallaby Way Sidney Me lo ricordo Cora Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì